Hola gentaglia benvenuti in questo nuovissimo video di non mi ricordo mai il nome magicite Comunque io sono Null e cominciamo con queste poche vite che abbiamo Scusi qui, single player, nuovo personaggio Noi scendiamo sempre il Crusader, tanto no, Crusader spero di aver detto bene Il nostro, la nostra sciarpa di battaglia E scegliamo a casaccio, benissimo ci sta bene, vai, non ho messo nulle porca vacca Va bene, va bene Ah, mi è brutta la bocca Devi morire male Ah, noi ci prendiamo sempre tanta di quella legna che ci fa male allo stomaco Oh, vediamo fino a quanto possiamo procurarci Ah, intanto io un po' mi sono, mi sono, come dice Intanto facciamo questo Mi sono un po' allenato, eh Un po', proprio Che ci serve? Un piccone Cerco di fare le cose con più velocità possibile Questa è un'ascia Ok, nessun problema Ci serve, ci serve il piccone qui, il martello qui, piccone, spada Ok, ci serve, ci serve Un, una spada Allora, qui un pezzo Serve questo Ce ne servono tre, quanto mi ricordo, no? Puoi fare questo Guarda quanti giri devo fare! Una spada bellissima di legno che non mi servirà ma solo per sprecare tempo Ok, noi intanto prendiamo la legna che non ci basta mai Ma qui Dai Tanto è faticoso Io tanto arranco proprio Cioè, arranco Per cui prendere quello che trovo Ho subito con un cinghiale Bene, mi fa piacere da perlo Cominciamo con i mostri Decenti E anche uno slime abbiamo in missione Ci mettiamo una vita per ucciderlo Almeno all'inizio Quando è che scopro le spade potenti? Oh, sì Ok, ok, livello up Già cominciamo bene Mamma mia, mi dai fastidio Già cominciato a caricare, lo sapevo Come sapevo questo? Non l'avevo visti Allora, cominciamo uno per uno, eh Ho detto uno per uno No, vabbè, ci Ma che pro Sto facendo un casino Ecco, lo sapevo, l'ho preso Sto veramente a fare un casino Non posso andare avanti così Me ne serve uno Uno Per l'amor del cielo ho detto uno Ma voi siete fratelli? Oh, ok, ce n'abbiamo uno Oh Buono, alla fine ce l'abbiamo fatta E fra un po' stavo prendendo danno Ok, continuiamo qui ad ammazzare Soprattutto lui mi interessa E questi maialini Ammazza subito a livello... Livello 4 Non c'è niente a dire C'è a parte lui Dai ciccio, presentati Al mio cospetto maialesco Qua, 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 qua Sono pavera Dai No, ci stai troppo lontano Ma il mio attacco non migliora Ho il migliorato di uno E c'ho la benda Quanto vai lontano? Porca miseria Voglio le tue sarcicce Tu morirei qua Esatto E questa alla fine che deve fare Un vero maiale Un vero cinghiale Intanto noi prendiamo il classico legno Che Non mi interessa del punto Anzi dovrei Aumentare Mettere la vita Ma sto aspettando L'ho trovata una pozione Sì, anche questa Perfetto Stiamo a posto per sempre Se non troviamo altri problemi Ah, bene Un vespaio Ah, intanto Prendiamoci questo Che succede se l'attacco così? Manco uno? Manco due? Non voglio usare a fare questa finaccia del cavolo Perché so che cosa succede Però non mi stava uscendo niente Quindi Intanto noi Per non sapere leggere e descrivere E noi andiamo avanti E facciamo Di te una salsiccia E E dato che Non posso Oh mazza Posso farlo Ok Intanto Mi faccio questo Faccio questo Ho fatto l'ascia Che coglione E Continuiamo il giaggio nella foresta Dai Ok Sappiate che in questo video Io non posso salvare Noi ce ne andiamo avanti Noi ce ne andiamo avanti Tutto bello Contento C'ho 83 Ok Ok Forza e coraggio Su Tutta ten secco Sì magari Qui c'ho le altre maiali Potevo vendere qualcosa Quanto di odio Guarda Non so neanche avvicinarmi Dai che ce la sto a fa Buono buono Con questa arma Noi scegliamo sempre Quello che ci dà la carica Mi serve del legno La minaccia sta finendo Mi fa piacere saperlo Ah no Il piccolo La mazza ferrata Sta finendo Sì vabbè quello che è E vabbè Un giorno scoprirò come si fa E la faremo Non è problema No Non credete anche voi Cinghialozzo bello Tu Sei troppo in mezzo alle palle Ma troppo troppo Ma troppo troppo Mi sto cagando In mano Quanto siete bastardi Dai vieni qua Che non muori Te l'ho detto Detto fatto Mamma mia Perché ho fatto pubblicità Qualcosa che non voglio sapere Allora Noi ci prendiamo Ci prendiamo Ci prendiamo Abbiamo altre due pozioni Quindi ci occupiamo noi Allora Niente Non posso fare niente Mi serve soltanto Tanto legno Ma quanto tira Sta canzoncina Non mi dispiace Per niente Grazie Mattia Per avermi dato questo gioco Per avermelo fatto scoprire E intanto Siamo ancora ai primi livelli Non siamo andati per niente avanti No aspettate Scusate Ma non state vedendo un cap Ok forse così dovrebbe andare meglio Sto al centro di tutto Mi sento come la Vodafone Madonna Mamma mia Non taglierò un pezzo di questa cosa Perché morirò mele Pensa quando riuscirò a finire questo gioco Sì Io non voglio morire a proposito Però se proprio devo Parlo di dieci minuti Maronna Nooo Ma non mi sarà la cosa che mi dava più attacco No Dai tutte monedine Seguitemi Muori Oh no Ho fatto pure il critical Lezio pensavo che queste cose Ti facessero qualcosa Invece non ti fanno una bella minchia Guarda come muoio Sì ma non ci interessa Perché io la spada posso rifarmela Dai No mi ha visto Questo è un problema Per il cinghiale affamato Io sono morto Cappio Mi sento perseguitato Sto pure senza armi Questa non è proprio una buona notizia adesso Perché devo morire come bruti Va bene ragazzi Se questo video vi è piaciuto Mi dispiace li farò pian piano più lunghi Perché io poi pian piano scoprirò questo gioco Se il video vi è piaciuto Lasciate un mi piace Iscrivetevi Commentate Condividete Per non morire da un cinghiale Per non morire sopra un cinghiale Soprattutto Per non morire Comunque sia Per via di un cinghiale Noi ci vediamo Al prossimo video Bye Ciao a presto Ciao a presto Ciao a presto Ciao a presto